Oh, what up bitches, dobbiamo aprire i pacchetti ragazzi Prima apro questo per vedere cosa c'è dentro Anche questo dono dei nostri fratelli di Konami Non è mai aperto, no, è arrivato oggi Ma non penso ci sia nulla, nulla di troppo sorprendente, ora vediamo Forse ci potrebbe essere qualche carta utile a prescindere Impossibile aprire il pacchetto comunque Ma, dov'è il coltello del rispetto fra? Eccolo, sì, deve essere stato insopportabile ai tempi L'avrà usato ovviamente ogni persona del mondo sto deck Ovviamente c'è il nostro cover monster che è il nostro buonissimo Dora bianco chi blu Vediamo se c'è qualcos'altro di fuoco Lei è una zocca She's very beautiful Insopportabile carta Poi il resto sì, sono tutti carte tranquille C'è il drago miraggio qui dentro The shining angel Stomping destruction Oh, one for one Potrebbe tornare utile Anche se ce l'ho a casa un paio Scambi di anime, spariviatrici e controllo avversario In realtà sta tripletta carina Anche controllo avversario, sai che Mi sa che a casa ce n'ho Zero O uno solo Fiendish chain Kunai con catene Che è nel posseduto Sì, vabbè, niente di incredibile insomma Comunque sì Le stampa Ho dentro anche questa carta di Master 2 Poi Passiamo alle cose serie Passiamo al nostro box Dove oggi speriamo di pullare una Starlight Quattro box on Aperti Con un po' di fortuna Una Starlight la si può tirare fuori da questo box on Let's get it Ultimo che abbiamo di questa edizione Questa Questa espansione Se non troviamo la Starlight Vorrei almeno trovare Il Boreload Che non ne ho trovato manco uno Che è una cosa che è veramente inconcepibile Dio maia Vai Uh, qua c'ho un po' di 500 residua L'ha buttato Sì, sì, so che c'è la figa È in persona Non scherziamo Però comunque Capì Dynabase Palla di tuono E Squarciatore scala reale Che probabilmente può anche andare a fanculo adesso Come ho detto Non mi ricordo amore Ah, che in persona 5 C'era una quantità di figa Incredibile Sì, sì Amore, lo so È un videogioco amore Succede Don't bitch Flightwork patchwork Don't bitch Le sfere eratiche E Dovina 300 Ma scusa È coso È access code Yeah Al volo Let's go Il mio secondo access code della vita Access code talk Vai Salone Amazones Lady Arpia Thun Come si chiama il pacco? Battaglie Della leggenda Qualcosa Le bestie cristallo Insomma Uh, ruby carbanco Non ce l'avevo Quello avanzato Insomma Bello Questo non ce l'avevo Ottimo Ottimo Non ci farò mai nulla Ma ce l'abbiamo Dai Poi c'è anche quelle vecchie Ristampate In realtà ultra Che sono molto belle Cane sciottolo Circo Salomon Great Oscurità avanzata Infine Un'altra lì là Breeds Rainbow Bridge Salone Amazones Una Pendulum Va bene Sì sì Ok Possibile trovare una Ghost No però una Starlight sì Aspetta che provo Aggiornare la chat Perché c'è il nuovo datro Eh Alatist Cat Altre sfere eratiche Geryl Turbine Mio padre Fonte Termale Amazeles E infine Una bestie cristallo avanzata Tigre Topazio Bora Full Armor Master Terrore Thun Toolbox E infine El Mischiato Ora abbiamo Il treppero di questa Meraviglia Speriamo che si rivedi davvero Una bella carta E che il suo prezzo salga Ho trovato tutte le bestie cristallo Diego Ora tocca fare il deck Con le bestie cristallo avanzate Penso che nessuno l'abbia neanche mai provato Al mondo Cobalt Eagle Rubicar Bancor Non si sa chi sia questo tizio Stonehenge Bellissima E infine Doom Kaiser Doom Kaiser Graham G Golem Oh grazie Paolog Bello Paolog Martello di roccia Richiamo eroico La stronzata dei scarabocchi E infine Lo scarabocchi Lo scarabocchio appunto Ecco qua Lo stego Siamo al quarto stego O quinto addirittura stego Una quantità incredibile Sì credo che siamo al quinto stego Fra Ma Berser che fine ha fatto Non so Dun capisco Full armor master Leder Piatun Scala reale Boh E infine Un'altra bellissima Artemis Quanti pacchetti ha un box 24 Ciao Monica Simoon Tadimensionali G Golem Menhir Ostinato Artista Minico Fava Incredibile E trago Fantasmatico No è incredibile sto nome Non è tollerabile Mi rifiuto di pronunciare Questo nome Quale carta stiamo puntando Borderlands Savage Dragon O Una Starlight Don Beach Dino Fava Topaz Taige Infine Un Vaio Bellissimo Quanto è bello lui Secret Fly for patchwork Token collector Grazie Mike Per i due mesi Ciccio Grazie di cuore Mike Grazie di cuore G Golem Penis E infine Uh Il tiranno Questo è il secondo Che troviamo Quindi Questo può ancora uscire Tranquillamente Ma sbaglio Eravamo già sentito A sta canzone Oggi Breeze Simoon Dragon Occhi diversi Dumb shit E infine Chaos Space Siamo al Quinto O sesto Chaos Space Can you feel The sunshine Brighten up Your day Seed to run away But the rain But the good times Bra Mi dai una Starlight Ho aperto 4 box song Me la merito Secondo me Blizzard Can you feel it Ragin Dumb shit Diddy Crow Mio padre E infine Il Pegaso Fava Lo chiamo io Questo qua Questa versione Can you feel it La dimensionali Dream Shark Gran carta Sirocco Royal Flush E infine Uh Chisichill Ma anche una volta Abbiamo trovata Quindi I'll fucking Take it Gran pull Bella figa Lei si Equilibrio Gravità Uh La ciccala viscida Oily cicada È la prima che troviamo oggi Gheri il turbine Valchina del chaos E infine Ma ce l'avevo Mi sa di no Mi sa che non avevo L'amethyst cat Ora ce l'ho davvero tutti Ho già trovato Cyrus Bambola Rifletti Fava Zaffiro Ruby Carbuncle Crystal skull E infine Oh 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 Dragon Umeron Bello Gran carta questa In secret Abbiamo ancora tipo 5 pacchetti Comunque assurdo non aver trovato neanche un borreload in 4 box Questo è incredibile Non do La nutella non è marmellata Solomon great circle Cazzate blande E infine Oh Fanculo Un altro doom kaiser Del cazzo Topaz tiger Richiamo fava No male mio Dungeon dice Dream shark E infine Un'altra volta Sto cazzone Ancora 3 pacchetti Queste e altri 2 Guarda che cazzo di fuori là Picchia Fortissimo Unghia di drago Dom bitch E infine Un'altra di queste cazzate Raijin Dom she Crystal skull Rainbow bridge E questo è invece Il G golem Trial Trial Ok Con che mio padre Vedrete quando usciano i supporti G golem Ultimo pacchetto Dom she Smoor Dom she Agim chain E infine Un altro supplier Va bene Un bottino comunque in realtà Dai non male Mettiamo via tutto questo casino Mio padre Mio padre posso essere bannato Difficile fra Dei impegnati tanto Puoi farcela ma non Boh Vedi tu se è il caso Taratata Taratata Baby baby Ah Ho tutto pronto per i miei rettili Eh anche io però lo sai Sono uno dei più grandi rettiliani non dovevo dirlo